Buongiorno a tutti e benvenuti alla nuova puntata di Pillole di Napoletano. Oggi parleremo di un termine molto usato per indicare una persona pingue e anche una situazione in cui uno si è rimpinzato alle spese degli altri, sia fisicamente che invece immaterialmente. Il termine in questione è ciuotto. Con il termine ciuotto si intende una persona satolla, sazia, ma anche ben rimpinzata. Il termine deriva dal tardo latino iotta, che significa brodo. Questo termine probabilmente ha un'origine di tipo celtico. Si usa moltissimo la locuzione ti sei fatto ciotto ciotto, ti sei fatto bello, bello in carne, per indicare sia una persona che è veramente ingrassata, non la vediamo da tempo, la notiamo molto più grassa, ma più anche per indicare in una situazione una persona che si è riempita le tasche a spese degli altri, quindi in senso ironico da questo punto di vista, o con una certa punta di cattiveria. Detto questo io vi saluto, vi ringrazio per l'attenzione, vi rimando a una prossima puntata di Pillole di Napoletano e come si dice sempre a Napoli, ciao bravo!